Anzi è uscito di scena Pino, purtroppo questo applauso va a lui che è uscito di scena Pino perché se gli scrivi un testo, questa cosa rimarrà mia io sono andato da lui a Roma a casa, gli ho portato questo testo e ho detto Pino, cioè io ho cantato, cioè ho cantato tutte le cose sue, tutte le sue paesie quindi ho detto, ma perché dovrei scriverti io una canzone? Cioè che senso ha? Io ho cantato, ho vissuto, ho pianto con le tue canzoni e lui mi ha risposto questa cosa, mi terrò dentro poi non è importante che nessuno lo sappia, oggi lo saprete ma rimarrà sempre fra di noi e lui disse, perché tu dici la stessa anima dello stesso colore mio? e allora io mi portavo sempre ogni tempo di salvaggio dal peccato di lui mi portavo sempre di salvaggio mi corso senza guardare e ti vedo tutti i giorni vorrei mi fatica e non mi rinchi E lontano se ne va Tutta la vita così E da qui io non morì La svella, la gocchione L'acqua si inforneva Tanto l'aria se la tognà